Il piatto che presentiamo quest'oggi è una passatina di fave con cozze e pancetta croccante. Per l'esercitazione della ricetta andiamo a rosolare le nostre fave con un soffritto di cipolla, pomodorino e fave. Le facciamo ben rosolare, bagniamo con del vino e le allunghiamo con del brodo vegetale. Facciamo ristringere tutto, quando vediamo che le nostre fave sono ben cotte le andiamo a frullare. Teniamo da parte la nostra passatina, nel frattempo andiamo ad aprire le nostre cozze con un po' di aglio e del vino bianco. A parte prepariamo la nostra pancetta croccante tagliando una piccola cubettata, la facciamo rosolare in una padella antederente ben calda. Una volta che abbiamo pronto tutti questi tre elementi andiamo ad impiattare la nostra passatina, sopra andiamo a disporre le nostre cozze e per ultimo la nostra pancetta croccante. Buon appetito! Buon appetito!